Passiamo ora alla prossima gara in programma, sono i 200 Rana ragazzi maschi dell'anno 2004. Sono previste 4 serie. Nella prima batteria troviamo Marco Gecchele in corsia 3, Tommaso Fanti in 4, Giulio Gambarotto in corsia 5. E dunque ultima batteria in vasca con Caterina Battaglia in corsia numero 4, 36 e 98 il suo passaggio ai 50 metri. Siamo già alla metà gara, 1:18 e 58. Al momento classifica provvisoria che dice Leon, Tibaldo, Bizzotto, Crispo e Pinarelli nelle prime 5 posizioni. Alice Pinarelli 2:49,34, potrebbe essere un tempo chiave se battuto per entrare in finale, o forse basterà anche questo tempo per la Pinarelli. Avremo tutte le risposte naturalmente al termine di questa batteria. Sempre battaglia Tessari Maria e poi Elisabetta Turri in terza posizione. Caterina Battaglia 42,47, Maria Tessari 43,10, Elisabetta Turri 45,08. E allora vasca conclusiva, ultime fatiche, Caterina Battaglia verso il miglior tempo assoluto della categoria ragazze, 2:43 e 70. Maria Tessari 2:45,99, terza nella generale, poi Turri Elisabetta 2:51,08 che si va a mettere proprio nell'ultimo posto utile, ovvero l'8º. Come sempre però è necessaria la conferma per poi andare a comunicare tutte le finaliste. Intanto si prosegue con i ragazzi 2004, batteria 1.